Eccomi qua, sensuale come sempre al mio appuntamento con te. E speriamo che non arrivi noschese truccato da Albano come la volta scorsa. Speriamo, io me l'ho. Ho sentito pronunciare il mio nome, eccomi qui. Buonasera, buonasera. Buonasera, Power. No, è ancora. Ma ancora cosa? Dai, Alighiero, Alighiero, ormai non ci caschiamo più. Su, su, lascia fare il nostro duetto, per favore. E scugnì, guarda che io sono albano veramente. E chi ci crede? Dai, guarda che faccia tosta. Ehi, faccia tosta, però stavolta la truccatura è riuscita alla perfezione. Si crede, ma state scherzando? È possibile veramente non mi riconosciate? E poi mi meraviglio di te, Romina. Senti, facciamola finita, va bene? Togliti la parrucca e gli occhiali. Addio, a modo state, oh. Fate vedere. Ma allora è proprio lui, Albano. Sono Albano sì, ma come mai? Non ci credete ancora? No, non ci credo. Prova del do di petto. Così, al buio, dai, faccio un do di petto. Dai. Sti do di petto. Dai. Dunque, un do di petto, no? Sì. C'è bene. Ci hai convinto? Meno male. È proprio lui, Albano. Grazie. Tieni. Allora, dal momento che sei venuto qui, facciamo il duetto insieme noi due questa volta. Permetti tu, non metterlo? Sì. Ah, figurati, ma io che faccio a questo punto? Tu niente. Tu mi ascolta. Niente duetto per me stasera? Niente. Ho capito, ho capito. Vabbè, sarebbe anche un'ascoltesia verso Albano. Sì. Come voi. Che cosa ci canterete allora? Bene, la canzone che vi canteremo è a per titolo Storie di due innamorati. Signori, Albano e Romina Power. Grazie. Io giù d'estate che cadi su questo paese nascosto tra i monti mi fa ripensare ad un tempo passato, all'amore perduto che avevi per me. Pioggia d'estate che bagni lo sguardo del mare che piange e sta, che porta lontano, che porta da te. Grazie.